Ciao a tutti, cari amici dell'Ariete. Benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi vedremo le previsioni generali per la seconda parte di maggio 2022. Sono previsioni collettive, quindi prendete i messaggi che vi risuonano e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete completare il vostro oroscopo, potete anche ascoltare il vostro ascendente o il vostro segno lunare. Ho attivato un numero di telefono per le consulenze telefoniche e se volete mettervi in contatto con me, l'unico modo di farlo è attraverso l'email che trovate nella descrizione qui sotto il video. Aprite la tendina e trovate la descrizione, la mia mail e il link ad un paio di video che vi suggerisco di ascoltare. Bene, iniziamo. Mostrami, Ariete, tendenze energetiche generali per la seconda parte, grazie. Abbiamo l'eremita, amici dell'Ariete. L'eremita è un'energia solitaria, parla di qualcuno che probabilmente o è o sta per affrontare un periodo di isolamento voluto, un periodo di ritiro spirituale. Vediamo se riesco a lasciarvelo qui. Facciamo così. Ok. L'eremita parla proprio di quello che è una ricerca interiore, parla di quello che è un momento di riflessione, un ricercare quello che è vero e quello che è giusto per voi, per la vostra strada. Per qualcuno può anche fare riferimento a un nuovo cammino di vita, a quello che è la ricerca del proprio cammino di vita. Andiamo a vedere che cosa hanno da dirvi questi oracoli. Immaginare, wow! Quindi probabilmente questo lavoro di introspezione di cui ci parla l'eremita è proprio per riuscire a visualizzare quello che potrebbe essere la vostra realtà. È una carta numero 20 questa, magari per qualcuno può avere un significato il numero, non so dove metterla, mettiamola qui. Quindi sento che sarà un periodo di riflessione, di valutazione, magari per qualcuno si tratta di veramente fissare quello che è un nuovo cammino di vita, perché da una parte si immagina, si sta cercando di visualizzare, di fare un lavoro di manifestazione, di, progettare anche, mi verrebbe da dire. È un po' come quando dicono: "Tutto quello che si può immaginare, si può anche realizzare". Ed è un po' questa fase introspettiva di cui ci parla l'eremita, uhm, per questo periodo. Andiamo a vedere con i tarocchi che cosa hanno da dirvi. Allora, andiamo un pochettino a vedere per la seconda parte di maggio. 7 di bastoni, 6 di spade, il mondo. Allora, il 7 di bastoni mi parla di un'energia per certi versi combattiva, probabilmente state cercando di creare questo vostro nuovo cammino, come dicevamo qui, e state difendendo le vostre idee, rispetto a quello che sono le opinioni, le influenze esterne. Il 6 di spade normalmente parla di quello che è un distacco. Ehm, per molti versi può essere un distacco da credenze limitanti, perché comunque stiamo parlando di spade, quindi di tutto quello che è l'attività mentale. Per certi altri, versi parla di quello che sono i problemi legati all'infanzia, i problemi legati magari anche alla famiglia e nello specifico alla madre. Proseguiamo poi con la carta del mondo. Quindi il mondo è quello che rappresenta il cambiamento, un cambiamento veloce, rappresenta un trasferimento. Abbiamo 2 carte di spostamento vicine, quindi magari per qualcuno si tratta, con questo eremita, che parla proprio di ricercare la propria strada, di staccarsi da quello che è il mondo attuale dove siete e quindi di ricreare, di cercare quello che è la vostra verità, quello che è il vostro cammino. Abbiamo poi la principessa di bastoni, che sarebbe il fante di bastoni,
e il re di bastoni. Allora, io credo che qui manchi un po' di entusiasmo, manchi quello che è, per alcuni quello che si chiama sano egoismo, per altri potrebbe essere proprio questo entusiasmo, questa passione, questa voglia di fare, questa spinta istintiva ad andare avanti, okay? Fate attenzione perché, come vi posso dire, è giusto immaginare, è giusto andare per il proprio cammino, ma fate attenzione a valutare bene quali siano diciamo le scelte fatte per puro egoismo, mh? Proseguiamo poi con un re di bastoni. Qui vi sento in una fase importante della vostra vita, vi sento in una fase dove comunque acquisterete potere. Potrebbe essere per qualcuno una persona che entra nella vostra vita, magari una persona che arriva per aiutarvi, per qualcuno di voi potrebbe essere una persona in senso romantico, perché no? Oppure potrebbe parlare di una nuova collaborazione. Mhmm, c'è comunque un punto di forza con questo re di bastoni. Proseguiamo con un 4 di spade, che è un po' la stessa energia dell'eremita. Il 4 di spade ci parla di quello che è il periodo di riposo, necessario per ricaricare il pile, per riprendersi, per riflettere, è di nuovo una carta di cammino interiore, una carta di ricerca spirituale, quindi, io credo che questo o il contatto con questa persona, se per voi il re di bastoni rappresenta una persona, o questa energia, se dovesse essere la vostra, vi dà la possibilità di riflettere su, mi direi, altre sfaccettature di quello che potrebbero essere questo tipo di realtà. Andiamo a vedere come terminiamo la stesa. Abbiamo un 6 di pentacoli, quindi la stesa termina con una carta di equilibrio, con una carta anche di abbondanza economica, devo dire, perché il 6 di pentacoli, comunque fa riferimento a quello che è un equilibrio proprio di tipo finanziario anche. Quindi, qualsiasi sia la vostra situazione, sento che all'inizio c'è una sorta di, ehm, atteggiamento, atteggiamento di difesa, mi verrebbe da dire, Andiamo a vedere nello specifico questo 7 di bastoni, per piacere, grazie. Okay. Allora, abbiamo il giudizio al contrario e il 3 di coppe. Dunque, qualcuno con questo 7 di bastoni sento che per certi versi non vuol sentir ragioni, okay, però non so quanto vi possa convenire, nel senso che abbiamo la carta del giudizio al contrario. Il giudizio fa riferimento a quello che è l'idea, il risveglio spirituale, potrebbe essere quello che è la chiamata, probabilmente o qualcuno qui sta aspettando una chiamata da parte di un gruppo, un riconoscimento anche potrebbe essere. Oppure, si sta difendendo da certe energie esterne, da certe influenze esterne che comunque non vedo così tanto negative, anzi potrebbero girare questo giudizio a testa in su e quindi dare quel tipo di idea, quel tipo di illuminazione, quel tipo di presa di consapevolezza, okay, quindi non lo sento poi così tanto negativo. Andiamo avanti, vediamo il 6 di spade, per piacere, grazie. Guardate, un altro 6 di spade e la carta del mago. Sì, qui bisogna proprio allontanarsi da quello che è un'idea, una situazione, da quello che potrebbe essere una situazione familiare, c'è proprio questa, ma comunque sento che è una cosa, avete il mondo. Io credo che molte persone abbiano voglia di intraprendere questo cammino spirituale, questo percorso solitario, mi parlano di essere in grado. Quindi è come se, c'è qualcuno qui che è perfettamente in grado, si sente in grado, ha bisogno di staccarsi per creare la propria realtà, per riuscire a manifestare quelli che sono i propri desideri, la propria vita, insomma. Andiamo avanti, vediamo il mondo. Abbiamo un 4 di coppe al contrario e un 4 di pentacoli, 2, 4. Quindi, qui quello che deve cambiare io credo che sia una sorta di stabilità emotiva,
mh. Il 4 di pentacoli fa riferimento a un attaccamento materiale, a un qualche cosa di materiale, e il 4 di coppe io lo sento molto come una carta di insoddisfazione a livello emotivo, quindi probabilmente qui c'è una sorta di potrebbe esserci per qualcuno una sorta di situazione, tra virgolette, di comfort dal quale non si vuole prendere consapevolezza, però è staccandosi da questa situazione o essendosi staccati, per qualcuno è già successo, che si riesce, a cambiare quello che è la propria stabilità, sia da un punto di vista materiale che emotivo. Andiamo a vedere la, principessa di bastoni. Abbiamo un re di bastoni che è già uscito qui. Abbiamo un 7 di coppe e un 3 di spade. Dunque, il potere personale qui. Sento che si tratta di cercare di fare la scelta giusta. Perché comunque abbiamo un 3 di spade, c'è una sorta di sofferenza, una sorta di paura, probabilmente anche a soffrire. Direi anche paura di fare la scelta sbagliata per qualcuno. Però guardate, avete questo re di bastoni che comunque vediamo andiamo a vederlo, perché comunque lo rivediamo qui, quindi c'è un'influenza che io collegherei a questo re di bastoni che in qualche modo blocca la situazione. Allora, qui abbiamo un 5 di pentacoli, un re di coppe e un'imperatrice. Allora, per qualcuno davvero questa situazione fa riferimento alla famiglia, fa riferimento a una madre, perché potrei vedere queste 2 figure come una famiglia, il padre e la madre. Potrei anche vederle come 2 capi o 2 persone influenti all'interno di una situazione lavorativa e la paura comunque di perdere un qualche tipo di stabilità. Ecco perché qui c'era la carta dell'attaccamento alle cose materiali. Il 5 di denari fa riferimento alle potenziali e alle possibili delusioni, quello che avete paura, insomma, no? Andiamo a vedere il 4 di spade perché è come se vi consigliassero di prendervi un tempo, di riflettere ancora, di isolarvi, come dice l'eremita. C'è bisogno ancora di vedere chiaro su questa situazione e probabilmente di prendere distanza da questi pensieri, da queste credenze limitanti, da queste ideologie. Allora abbiamo un 6 di spade, abbiamo un 9 di spade, scusate, e di nuovo l'energia dell'eremita. Quindi sì, c'è un forte bisogno di cercare la propria verità, di staccarsi di nuovo. Con il 9 di spade vedo che ci sono dei pensieri legati al passato, delle preoccupazioni, delle ansie. Mhmm, quando immaginate solo cose positive, solo cose belle. Emanate vibrazione positiva. Invece di immaginarvi il peggio, immaginatevi il meglio. Focalizzatevi su quello che è la vibrazione dell'abbondanza, della serenità, della gioia. Perché comunque qui il 6 di bastoni voi ce l'avete. Per certi versi voi siete voi che dovete riconoscere voi stessi. Gli altri qui non c'entrano niente. Per cercare di sviluppare, di manifestare quello che è la vostra realtà, dovete, secondo me, staccarvi, per come dicono le carte, da quelle che sono. Io trovo che per molti questo davvero faccia riferimento a una famiglia, tipo padre e madre, e vedendo anche questa carta potrebbe essere potrebbe esserci una forte influenza da parte della madre, come ideologie intendo, o magari per qualcuno davvero ha una mamma un po' invasiva, ehm, che chiude un po' le ali. Diversamente, ripeto, potrebbero essere 2 capi, ma qui c'è sostanzialmente l'energia di questo re di bastoni che fa riferimento proprio a quello che è il potere personale, quindi probabilmente qui è come se si pensasse di perdere qualche cosa, okay, distanziandosi da questo tipo di situazione o da questo tipo di relazione. Andiamo a vedere il 6 di denari. Guardate, un'altra volta al mondo e il 10 di pentacoli. Sono 2 carte bellissime, devo dire, per finire le stese. Il 6 di denari, come vi ho già accennato prima, parla di abbondanza.
Il 10 di denari parla comunque di compimento, parla di quello che è una riuscita, un aiuto anche. Il 10 di denari parla di aiuti economici, di aiuti inaspettati, di qualche tipo di denaro che può arrivare magari per una vincita, per un'eredità, e anche la carta del mondo. Quindi abbiamo di nuovo la stessa energia che avevamo qui, e qui la carta del mondo è una carta assolutamente di cambi positivi. Quindi io sento che alla fine del periodo ci sarà come un compimento, una conclusione, probabilmente l'eremita avrà fatto il suo corso. Questo processo di 4 di spade, di distacco e poi di riflessione, perché comunque prima di costruire bisogna sempre un po' distruggere, no? Quindi qui si parte dal presupposto che ci si stacca da qualcuno, qualcosa, idee, situazioni, si fa quello che è un lavoro di valutazione delle possibilità, okay, e qui vedo che c'è quello che è un una ricerca interiore, quello che è un periodo di isolamento, quello che è il valutare che cosa è, utile per voi e che cosa invece non vi serve più. È come se imparaste a conoscervi meglio e a darvi il giusto valore, e questo farà sì che il periodo finirà in forte abbondanza, direi, perché avete 2 carte di pentacoli e la carta del mondo. Quindi il periodo finisce molto bene, amici dell'Ariete. Bene, andiamo a vedere con Osho che altri consigli ci vogliono dare. Io intanto ne approfitto per ringraziare tutte le persone che sostengono il canale con un like, con una condivisione o un commento, o con l'iscrizione. E se non siete ancora iscritti, questo potrebbe essere il momento giusto per farlo. Ok, andiamo a vedere con i tarocchi di Osho quello che si vede e quello che non si vede. Proiezioni e morale. Allora, io direi che quello che si vede è questo 7 di coppe, e ce l'avevate già qui, è la stessa energia. Quindi io credo che molte persone stiano valutando, stiano per certi versi anche proiettando quello che sono le proprie aspettative probabilmente, no, nei confronti di questa situazione o di questa relazione. Quello che non si vede è la vostra rigidità. Qui abbiamo la carta della morale, che rappresenta la regina di spade, e qui sento che c'è una sorta di determinazione mentale, organizzazione, logica, pianificazione e anche rigidità, perché comunque tutto quello che sono le figure delle spade parlano di rigidità, parlano di regole, parlano di struttura. Quindi io credo che stiate un attimino, mhmm, distorcendo quello che è la realtà di questo 7 di coppe, quelle che sono le reali possibilità, quello che è magari la persona che potrebbe rappresentare il re di bastoni. Sento che c'è qualcuno che sta lavorando molto di testa, è un po' come se doveste, ehm non avete neanche un appeso, però mi viene in mente l'appeso. Cercare di guardare le cose da un altro punto di vista, perché in realtà state un po' contaminando quello che è la realtà della situazione, quello che sono le reali possibilità con le vostre proiezioni mentali, okay? Quindi è per quello probabilmente che qui abbiamo la carta dell'eremita, perché si tratta di cercare la vostra verità, quello che vi serve e quello che non vi serve, quello che vi dà un valore e quello che invece non vi aiuta. Perché molte di queste proiezioni mentali io sento che arrivano da questo 6 di spade, da quelle credenze limitanti di cui vi parlavo prima, che è il caso di lasciare andare. Mm? Ok, andiamo a vedere ancora un ultimo messaggio da parte degli oracoli dei guerrieri di luce, che secondo me è un mazzo molto bello. Ok, trascendenza, wow! E guardate, va di pari passo con la carta delle proiezioni, perché dice: trascendi i limiti della tua mente e permetti alla luce della tua anima di brillare veramente. Quindi qui si tratta di, guardate, non è un caso che il 3 di spade sia un cuore, però in realtà ehm, sono spade, quindi è un tradimento a livello che si vive a livello della mente, ok?
Fate attenzione a queste proiezioni, a quello che sono le vostre proiezioni su come dovrebbe andare una relazione, una situazione, ehm, perché sento che molto è contaminato da quello che avete acquisito, mhmm, nell'infanzia. Qui è già più farina del vostro sacco, qui è già più qualche cosa che avete maturato voi con la carta dell'eremita. Bene, cari amici dell'Ariete, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura in qualche modo vi sia stata utile. Io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video.